Niente. Qualche volta fai proprio venire i nervi? Che vuol dire niente? Se non vuoi restare con lui, vattene con questi, no? Se vado con loro è lo stesso. Se rimanco con Zompa, no, è lo stesso. Cosa cambia andare con loro? Io non servo a nessuno, ecco. Oh, uffa! Mi sono stupata di vivere. Sai cucinare? T'ho detto, se sai cucinare... No. E allora che cosa sai fare? Canti, balli? Un po'. Forse... Ti piace fare all'amore? Ma cosa ti piace allora? E sei pure brutta. Che giro a fare io a questo mondo? E se ti dicessi di venire via a me, ti insegnerei a camminare sul filo, super aria con tutte le luci addosso a te. Io c'ho la macchina, giriamo sempre, ci divertiamo un mondo. Ti piacerebbe? Invece niente. A te ti tocca di restare col tu Zampanò e fare tutte le belle cretinerie e prenderti un sacco di botte sulla schiena come un somaro. La vita è così. Però di Zampanò non ti terrebbe se non li servissi a qualcosa. E che ha fatto quella volta che sei scappata? Tanti schiaffi. Ma perché non ti ha lasciata andare via? Non lo capisco. Io non ti terrei con me, ma neanche per un giorno. Chissà, forse... Forse ti vuol bene. Zampanò? A me? E perché no? Lui è come i cani. L'hai mai visti i cani che ci guardano e parche vogliano parlare e invece abbaiano soltanto? Poveraccio, eh? Eh, già, poveraccio. Ma... Se non ci stai te con lui, chi ci sta? Io sono ignorante, ma ho letto qualche libro. Tu non ci crederai, ma tutto quello che c'è a questo mondo serve a qualcosa. Ecco, prendi... quel sasso lì, per esempio. Quale? Questo, uno qualunque. Beh, anche questo serve a qualcosa. Anche a questo sassetto. E a cosa serve? Serve... Ma che ne so io? Se lo sapessi, sai chi sarei? Il padre eterno che sa tutto. Quando nasci, quando mori... E chi può saperlo? No. Non lo so a cosa serve a questo sasso lì, ma a qualcosa deve servire. Perché se questo è inutile, allora è inutile tutto. Anche le stelle. Almeno, credo. E anche tu. Anche tu servi a qualcosa. Con la tua testa di arciopo. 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 Grazie a tutti.